Lo Sciopet, ultra settantenne, analfabeta, egli campeggiava nell'ambiente contadino per la sua valentia di izzatore bovino e di contastorie. Di fronte agli altri contastorie, il nostro protagonista disponeva di un repertorio più vario che occupava molte serate invernali e comprendeva opere drammatiche e romanzesche che egli narrava anche ad episodi. Il re Agolfino, la città di Sinigallia, i assassini di strada costituivano i pezzi forti riservati per le grandi serate. Quando la stalla metteva il gran pavese e si affollava con l'elemento contadino più diverso. Ripeto che per quelli del paese era molto difficile entrare come ascoltatori. Per quanto io disponessi di due elementi favorevoli, perché i bovai erano assidui clienti domenicali della nostra osteria e perché, sottraendo a mio padre qualche bottiglia di vino, arrivavo fornito presso il contastorie, che ne era avido. Ricordo la mia impressione. Lo Sciopet, dopo essersi indugiato con civetteria, quasi brillo, si induceva a prodursi. Stalla gremita, sospensione collettiva. Egli era un grossolano artista, una specie di istrione della mimica e del tono. Cominciava con voce flebile, volutamente stentata, guardandosi attorno. Procedeva per sfumature crescenti, culminando nell'enfasi, mentre una mobilità particolare del viso sottolineava i consensi, le riprese, le pause. Nel suo fraseggiare intermittente o fluido, scandito o precipitoso, le parole ed i periodi venivano composti in modo tutto particolare, nel quale i dialetti della zona si mescolavano e frasi e parole tronche del gergo venivano come imbottite a caso alla maniera italiana. Ma che fogge! Eccone un brano. Ebbene, io ti aspoggio. Basta che tu venga a catar mia mamma nuda e cruda della grotta. Mentre il mostro capo si riporta nel cantono della stanzia per torre il violine, la zonzella la tira fora una bossetta de veline che la gavea nel sene e la ghe la vudan del goto. Ma il mostro capo, più furbo de vela, conoccio el var dal violine e conoccio la perfida celerata donna. In questo giorno de grande allegria, il ghia dice, ti temerai nel mio voto e mi nel tuo. Le massa troppo e mi farieno male. Te hai ragione. Sotto capo Merlotti, chiama il più strasso dei quattro novelli. Ecco il più strasso dei quattro novelli. Ciapa, bevi sto vino, che alla totola non te bearai. Dal momento che se posta il goto dei vini alla bocca, le sbalancan terra mort. Ah, perfida accelerata donna! Il ciapa è l'eroe di repetition e la sbalanca sulla tola 3 ore, ogni minuto ferita e non mortale. Ma il capitanio, che l'era sotto la brenta travasadora, e il salta fora, e il tira fuori il siaboleto e ghe tronca il capo. E me ne ripoge. Eppure un interesse in me lo destava, ed era più che ricerca di motivi d'umorismo, sentimento di comprensione misto a pietà, perché io sentivo che da un altro ambiente
la sua vita fisica ed intellettuale avrebbe avuto sviluppi diversi. Mentre egli, analfabeta, povero e pellagroso, morì con la testa corrosa dei topi entro un fosso nel quale si gettò, avendo cura di esporre il suo cappello sopra un bastoncino istoriato che piantò sulla sponda ad indicare ai passanti che là c'era un uomo morto.